Ora va! Si! No! Bro! E' già morto, no! Aspetta! Allora, shottino? Si! Vai vai, shottino! Vabbè! Ciao, testi di c***o! Trinchetto? Aspetta, no, altro che trinchetto, facciamo un shottino! Pazzo, dico alla like che sto fatto di volta a setta! Ma smeggilo! La droga da, la droga da, Vabbè! Fai sboccare! C***o, ti tiro un pugno! Vai, shottino! No! No, no, sono io! Vado di gruppo, vado di gruppo! Scemo! Va qua! Che schifo! Era buono, era buono! Vodka Red Bull o Vodka Nemo? Vodka Red Bull! Oh, forse faccio adesso non si alza! Vodka Red Bull o Vodka Nemo? Vodka Red Bull o Vodka Nemo? Vale? Vale ha fatto sesso lì, su quello spioncino, io non ho fatto sesso! Simone ha fatto sesso in piscina, in camera mia, e in camera sua, e in piscina, e in camera mia, e in... Sono tutte persone diverse eh! In camera mia, e in camera sua! E, e, e... Sono fermo! No, raga, ve lo giuro, e... Giuro, sono quello che vuoi! Faccia l'AIDS! Sono Lely Kelly! Le tue scarpine, oh yes! Sono Lely Kelly! Dai oh, venite qua! Zitti! Sshh! Devo fare un discorso! Ho messo questa canzone apposta, io, a voi! Vabbè, goccia, goccia! Usiamo un bicchiere di fianco! Molto colpegiania! Crescifo! Crescifo! Bella figa, Sigo! Sono fidanzato! Non è vero, Simone è scopato come un cane! Se lo fa gocciamore! Ok! Io, per primo, sono un mostro! Non mi viene da sbucare! Cosa? Spiscia un attimo! Oh, oh, no, no! Simo, Simo! Simo! Posso dire una roba? Sì! Oggi siamo andati da panino giusto! Posso prendere un panino? Abbiamo speso 450 euro solo di alcol! Quindi c'è il panino! 400 euro di alcol! Scusa! Dimmi! Tra poco, tra poco! Figli arrossi! Oh, sai che cazzo odio! Cosa? Sai cosa cazzo odio alla follia? Cosa? Ma dimmelo, fra! Sai che cazzo odio alla follia? Eh, cosa? Riga, abbiamo un vedoci raptor in casa! Dov'è? Ah! Riga, giuro che non facciamo il cazzo di fuori! Fuori, fuori, Simo! Fuori, fuori, Simo! Fuori, fuori, fuori! Fuori, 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 fuori! Fuori, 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 fuori! Simone e Alexino non abbiamo cosa in comune! Anna! C'è della, riga! Oh! Stavamo parlando un attimo di figa tra di noi! Di figa! Scegli una persona a casa nei miei contatti e chiamala! Va bene! No, no, no! Ok, scusate! No! Vabbè, non la gioco più! No! È quella di ieri! No! È una a Miami! Eh, che ti sei scopato? No! No, stai zitto! Lascio di me! Guarda! Sai lui che cosa ha fatto il secondo giorno? Ha fatto senso! Con chi? Mamma mia! Un Goblin! Sì! Mamma mia! Adesso volete? A me piacciono i Goblin! Ma siamo neri! Come Lukaku! No! Che che la Shazza lo dobbiamo buttare in là io adesso! Lo faccio! Lo faccio! Ma c'è le scarpe? Eh, togliamo! Sai chi cazzo odia la follia? Eh, però dima però! Lo dice MAI! No! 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 Vai in cartocche! Ha in cartocche! Che freddo! Appena torna lo bucciamo gli acusi! La goccia? Acqua! No basta eh! Basta sti lutti! Vi prego! No! Che mi pare mia Samora! La cana bailando sola! Mi costava! No! Piano! Oh! Portatemi la bella troia! Portatemi la troiana! Che le spacco la figa la troia! Chat! Stasera! Parola! Minimo! Me ne scopo due! Dopo tutto quello che è successo! Voglio fare due in un anno! Mette il video! Mette il video mi scopo una tipa! Voglio la storia su Instagram di lui che fa Non ho scopato una pischella! Perché non conoscesse il pezzo? Ma com'era lei Alexei? Una troia! Era una troia! Come le altre! Mi ha spezzato il cuore! Dopo ho fatto go go! Go go! Go go ragazzi! Puoi mettere per favore il mio pezzo della matita nel culo? Oh ti devo braccare! No! E' la serata più bella della tua vita! Te lo giuro! No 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 bro! Oh Pat! Bloccatelo! Vai tranquillo! Pat! Bravo Pat! E' la serata più bella della tua vita! Fra! Per favore! Vai! Vai giù! Bevi! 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 Ha vomitato! Ha vomitato! Che schifo! Che animale che sei! Che guarda schifo! Che musica! La matita si nel culo del culo.. La matita si nel culo del culo.. La patita si nel culo! La matita si nel culo del culo.. E' bravissimo, comunque la bella. Serio, serio, se fosse Dono, non il personaggio sarebbe un bel ragazzo. E' un bellissimo ragazzo. Tra l'altro voi non lo sapete, ma io ho fatto sesso con Dolma. Un applauso, un favore. Un applauso! Ci sta, no, aspetta. Odio una persona a morte. Cioè, mi sta proprio sui coglioni, te lo giuro. Se quella persona morisse... Che goduria. No, bella tu il cazzo, un aereo. Drink, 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 drink. Raga, facciamo un videoclip. Facciamo quello di Justin Bieber. In piscina con i chiminaggi. Facciamo un videoclip. I'm coming for ya. Michi minaccia a JB si sta da pacca. No! Però io odio una cazzo di persona. No, basta, tutta la sera lo dici. C'è questa cazzo di persona che io detesto a morte. La vorrei vedere devastata. Adesso è giunta l'ora di comunicarvelo. Perché mi ha veramente rotto i coglioni. Sono tre settimane che rompe il cazzo. E io non ce la faccio veramente più. Chi è? Ma chi è sta persona? Che parlo, dimmelo! Chi è? Siamo ragazzi. Take uno. Tutti pronti? Vamos! Tutti pronti? un applauso ogni 10 sub ragazzi c'è un videoclip io vorrei un drink facciamo un drink io vorrei un botto io vorrei un botto per un trisom se è stato morto se è stato morto se è stato morto chi che cazzo è Eminem mi ha scritto ora suono così momo casa libero è morto mio figlio hai rovinato la cazzo di gang no frate no è arrivato ha fatto malissimo cizia ragazzi ha fatto malissimo cizia cos'è sta roba penso sia un attacco epilettico sto dicendo fuori di coglioni oh frate ma a me non va di ah bro ci sta questo qua mi sta troppo sui coglioni sono tre settimane che mi rompe il cazzo a me a te a lui a lui a Bido a Valentina a tutti ci sta rompendo i coglioni da tre settimane io mi sono rotto il cazzo non so Valentina che lo dici no non c'entra un cazzo mi sono veramente rotto i coglioni purtroppo è giunto l'ora di dirlo vale oh a volte aspettiamo tutta la live che aspettiamo e volevo dirvi che la persona che mi sta veramente sul cazzo no come senti io non lo so ancora oh fra ma è due ore che stai io lo stavo per dire te hai voluto fare la tua gag è finita scherzo dai ve lo dico la persona che ti testa in tutto il mio cazzo vi prego smettete di urlare così se no vengo a succhiarvi il cazzo facciamo una scherza si ma a pat o a vale o pat facciamo una scherza a pat per forza bastardo che scherzo facciamo ragazzi in chat ma se gli stacchiamo le palle? le palle farà forse un po' troppo un mio scherzo ok vittimini vittimini dal balcone dico dal balcone? un po' troppo un po' troppo quanto costa il cappello vale? 65 glielo buttiamo il piscera provaci no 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 bro bro il cappello ti lo giuro ti butto di sotto tu mi butteresti giù? si per 65 euro? si odio più te che la persona che odio davvero non si dice non si dice? no dai si dai dillo sentiamo sentiamo no ma basta che notte male però eh stai parlando di mia mamma? coglione no tua mamma è troppo bella tua mamma è una t***a dai soffeso Simo Simo ma stavo scherzando state facendo troppo casino vi denuncio ma è vicino? dieci salve videoclip videoclip? videoclip? videoclip raga coglione no non si apriva la porta ma è rovinata ma non si apriva la porta è rovinata è rovinata sei un cazzo oh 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 sei vero ho rotto il cazzo ma fermi un attimo ragazzi momento vale ma chi è che ti sta sul cazzo? basta non voglio più fare sta roba mi sono rotto i coglioni perché mi ha fatto un'infamata c'è una persona che mi ha fatto un'infamata e non solo io la odio tutti loro uno due tre sespo bido valentino tutti quanti la detestiamo a morte perché è una merda una merda di persona mi sta troppo sui coglioni e quindi? eh chi è? non hai capito? io ti amo ma chi? io non lo lasco musica musica video clip dell'anno possiamo far vedere le sedi per favore Quando ho fatto un bagnetto aveva uno freschetto Eh frate ti sei cagato dosso Ha fatto la cacca È la sesta volta che vi dobbiamo fare Sì no hai fatto uno sbrotolino qua Smerdolino è tutto qua È il ciclo Perché fai quella macchia col ciclo Ma il tuo letto perché c'è il ciclo Ha fatto tanto sesso Simone Facciamo l'ultimo drink ragazzi per concludere Vai a goccia Fa una piega Questa è la tua verginità Ma non la perderà mai Fatto Meno male che non bevo Devo trovare ancora una persona che non beve più di me Nel mondo Ok adesso che è la fine della dieta Finalmente mi posso dire che cazzo mi sta sui coglioni Io vi voglio comunicare che Dopo le svariate infamate che ha fatto Ho deciso di dirvi che la persona che odio è